Buonasera e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia. Vediamo insieme i principali titoli. Omicidio passionale a Pachino, nel siracusano. Nigeriana arrestata per la morte del marito, avvenuta subito dopo all'ospedale di Avola. Era stato colpito all'inguine con un cacciavite. Il camino killer di Cefalù, un turista tedesco è morto per intossicazione da monossido di carbonio. Altri 3 sono ricoverati in codice rosso per le esalazioni sprigionate dal caminetto di una villa presa in affitto per il periodo delle feste. Botti illegali quest'anno la bomba di Capodanno e la Sinner dall'involucro arancione. Se esplodesse avrebbe effetti devastanti. 2 arresti e 750 ordigni esplosivi illegali pericolosissimi sequestrati. Erano destinati alla vendita in strada per l'ultima notte dell'anno. La Regione lancia una sorta di salvagente per 130 lavoratori di Almaviva. La proposta del Presidente Schifani sulla vertenza che riguarda il futuro di 394 lavoratori siciliani, a cui domani, 31 dicembre, scadranno gli ammortizzatori sociali. Tutto pronto per il Capodanno in musica in Piazza Duomo a Catania. Federica Panicucci, la conduttrice, sommersa dall'affetto del pubblico siciliano, si dice onorata. Fabio Rovazzi apprezza già i piatti siciliani. Malcontento e imbarazzo tra i fedeli a Piazza Armenina per l'inaugurazione dell'anno del Giubileo da parte del vescovo Gisana e del suo vicario, indagati per falsa testimonianza. Calcio, tifosi del Palermo scatenati dopo la sconfitta con il Cittadella assaltano il pullman della squadra di ritorno dalla trasferta. In Serie C il Catania torna ad allenarsi accanto alla squadra anche il nuovo dirigente Pastore. Bentrovati. Uccide il marito ferendolo all'inguine con un cacciavite. È successo a Pachino, nel siracusano. Una donna nigeriana è stata arrestata. L'uomo è morto all'ospedale di Avola. Il litigio pare sia avvenuto perché alla coppia sarebbe stato tolto l'affidamento del figlio di 2 anni. I dettagli da Francesco Loi. Ancora un caso di violenza domestica finito nel peggiore dei modi, ma questa volta l'omicida è una donna. Protagonista della vicenda è una coppia di 30enni nigeriani che vive a Pachino. È l'ora di pranzo, quando forse dopo una lite lei colpisce il compagno all'inguine con un cacciavite. Dalla ferita esce tanto sangue. Nel frattempo qualcuno chiama i soccorsi. Arrivano polizia e 118. L'uomo viene portato al pronto soccorso del Di Maria di Avola. I medici fanno il possibile, ma per lui non c'è nulla da fare. Così per la donna scatta l'arresto, accusata di omicidio. Adesso si trova nel carcere di Piazza Lanza a Catania. La procura intanto ha disposto l'esame autoptico, da chiarire anche l'esatto movente del gesto. Turisti tedeschi intossicati da monossido di carbonio in una villa a Cefalù, un morto e 3 feriti gravi. Stavano trascorrendo nella località palermitana i giorni di festa in attesa del Capodanno. Marco Gullà. Erano arrivati in Sicilia 2 giorni fa per trascorrere in questa villa a Cefalù le vacanze natalizie. Una famiglia tedesca l'aveva affittata per qualche giorno. Un soggiorno di festa e di relax che si è però trasformato in tragedia. 4 turisti sono stati trovati intossicati da monossido di carbonio e uno di loro è morto. Aveva 36 anni, si chiamava Jonathan Fairbairn. I 3 feriti sono ricoverati all'ospedale di Partinico. Si tratta della sorella e della madre del turista deceduto e poi il compagno di quest'ultima. La più grave, la donna 34enne, nella notte è stato attivato un trattamento urgente nella camera iperbarica. Avevano trascorso la giornata a Cefalù, poi dopo cena il relax in casa, il camino acceso. Le esalazioni di monossido di carbonio hanno quindi ucciso il 36enne. A chiamare i soccorsi è stato il turista 63enne, poi anche lui è svenuto. C'è da capire cosa sia successo, come mai la brace del camino, trovata ancora accesa dai soccorritori, abbia provocato l'intossicazione dei 4. Nel corso dei primi controlli all'ospedale Giglio di Cefalù è stato accertato l'avvelenamento da monossido di carbonio. Sono intervenuti i vigili del fuoco che hanno constatato la presenza del gas nelle stanze. Nella villetta c'era anche una caldaia che però era funzionante e lontano dalle camere in cui sono state trovate la vittima e i feriti. Un cattivo uso del camino o un problema funzionale? Il nodo chiave dell'indagine passa anche da questa risposta.
Catania maxi sequestro di bombe Sinner, chiamate così per l'arancione del loro involucro. L'esplosione di questi ordigni sarebbe devastante. Arrestati 2 catanesi con 750 micidiali confezioni destinate alla vendita illegale per il Capodanno. Roberta Lunghi. Pronti per essere venduti per strada e fatti esplodere durante la notte di Capodanno. 750 pericolosissimi ordigni artigianali ormai conosciuti come bombe Sinner sono però stati sequestrati dalla polizia a Catania. Fatte in casa in omaggio al campione di tennis dal colpo esplosivo, sono botti con un involucro di colore arancione, come i suoi capelli, e, dicono gli agenti, con una portata micidiale. In manette un 37enne e un 36enne, entrambi della provincia di Catania. Il carico più importante era nella loro auto, fermata per un controllo nella zona di Corso Indipendenza. Altre 110 bombe Sinner erano invece nell'abitazione di uno dei 2, dove gli agenti hanno anche sequestrato una pistola, munizioni da guerra e materiale utilizzato per la produzione di ordigni esplosivi. Gli artificieri della questura hanno messo in sicurezza l'ingente quantitativo di materiale esplodente per poi essere distrutto. I 2 uomini sono stati portati in carcere in attesa del giudizio di convalida. La polizia negli ultimi mesi ha sequestrato altri esplosivi, sempre illegali e pericolosi, e in vista del Capodanno le azioni di contrasto alla vendita e alla custodia di fuochi senza licenza sono state ulteriormente rafforzate. 2 le persone minacciate e denunciate per minacce ad Adrano durante la lite per un parcheggio di un'auto conteso tra i componenti di una stessa famiglia, 3 fratelli e gli anziani genitori. Il padre avrebbe minacciato di morte i 2 figli. A Catania ha denunciato un 53enne per aver minacciato con una pistola, che si è rivelata poi a salve priva del tappo rosso, un 29enne di origini straniere e il nipote minorenne di quest'ultimo perché non sopportava gli schiamazzi provenienti da un ristorante nei pressi di Corso dei Martiri della Libertà, dove 2 erano andati a cenare. Alla Regione questa mattina vertice sulla vertenza Almaviva. Schifani propone al Ministero l'impiego di 130 lavoratori e la proroga degli ammortizzatori sociali. Prossima riunione il 3 gennaio. Francesco Triolo. La Regione lancia una sorta di salvagente per 130 lavoratori di Almaviva. La proposta, che il presidente Renato Schifani ha inviato al ministro del lavoro e delle politiche sociali Elvira Calderone al termine della riunione che si è svolta questa mattina a Palazzo d'Orléans sulla vertenza che riguarda il futuro dei 394 lavoratori siciliani a cui domani scadranno gli ammortizzatori sociali, prevede l'impiego full time di 130 dipendenti nelle 2 centrali operative del numero unico per le cure non urgenti 116-117, che sarà attivato in Sicilia nei prossimi mesi, e contestualmente la richiesta di proroga della cassa integrazione per tutti i lavoratori dell'azienda impiegati in Sicilia. La Regione quindi intende attivare 2 centrali operative, una a Palermo e l'altra a Catania, impiegando accanto a medici ed infermieri anche personale non sanitario con specifiche qualifiche professionali che si occupi di funzioni di contact center e di supporto nella gestione e sviluppo dell'applicativo web per le telefonate al numero unico. In questo contesto sarebbe utilizzato il personale ex Almaviva d'intesa con l'operatore economico privato chiamato a gestire il servizio, con anche la possibile integrazione dei CUP esistenti a livello di singole aziende sanitarie ed ospedaliere. Tutto dovrebbe avvenire entro gennaio 2025 con un finanziamento statale di 30 milioni stabilito dall'accordo stipulato in sede di conferenza Stato-Regioni per dare attuazione al progetto, fondi che consentiranno la sostenibilità economica per un periodo iniziale di 4 anni. La prossima riunione è stata convocata per il 3 gennaio, così da definire meglio i termini del progetto e gli impegni di tutti gli attori coinvolti. Tutto pronto per il Capodanno in musica in Piazza Duomo a Catania. Oggi conferenza stampa di presentazione dell'evento, alla quale era presente anche Federica Panicucci, la conduttrice dell'evento che andrà in onda in diretta su Canale 5, che è stata sommersa dall'affetto del pubblico siciliano e si dice onorata di tutto questo affetto. Fabio Rovazzi invece ha già apprezzato i piatti siciliani, come ci racconta Desire Ferlito. La prima cosa che noto su questo tavolo è l'elefante, che è un porc bonheur, poi ha la proboscide all'insù, quindi sono molto porta bene, vero?
È iniziata con una battuta sull'Iocciu, la conferenza stampa con i conduttori del Capodanno Mediaset trasmesso domani in diretta da Piazza Duomo, che porterà fortuna alla conduttrice Federica Panicucci. Tantissime le news svelate dalla padrona di casa, che si dice onorata dell'affetto e del calore del pubblico siciliano. Grazie per il calore, l'affetto. Devo dire che anche questa mattina uscire dall'albergo è stato impegnativo, perché ci sono tanti amici che vogliono incontrarmi e io sono veramente onorata e felice di essere in questa bellissima Sicilia, felice di essere nella bellissima Catania. Artisti per tutte le età, perché si sa, il Capodanno è per tutti e saranno in tantissimi gli spettatori che potranno ammirare la bellezza di una delle piazze più belle d'Italia, agghindata a festa per l'occasione. Quando Umberto Tozzi canterà Ti amo, o tu, voi capirete bene che, o quando Riccardo Fogli canterà Successi dei Pooh, voi capirete bene che a quel punto lì alziamo le braccia, cioè davvero, insomma, credo che ci sarà un enorme coinvolgimento anche dal punto di vista proprio della piazza, del cantare, e poi arriverà Gigi D'Alessio. Accanto alla Panicucci ci sarà Fabio Rovazzi in veste di co-conduttore, che ha svelato uno dei duetti più attesi. Alla domanda se canterà con Orietta Berti, dopo aver collaudato il sodalizio con la famosissima Mille, risponde seccamente, fugando ogni dubbio. Sì. Sì, no, ovviamente sì. Il cantautore in città da ieri sera ha già avuto modo di apprezzare le bontà della tavola siciliana, anche se manca l'appello all'arancino. Allora, ieri sera abbiamo mangiato uno spaghetto con riccio di mare pazzesco. L'arancino ancora mi manca, sono arrivato ieri. Sul piano della sicurezza sembra essere tutto sotto controllo. 7.600 persone in Piazza Duomo, 8.000 con 2 giganteschi maxi schermi a Piazza Università. Siamo abituati ad eventi molto importanti, prima fra tutti penso alla festa di Sant'Agata. E come ogni anno arrivano le ordinanze contro i botti di fine anno e le hanno firmate i sindaci di Catania e Palermo. Vediamo. Un'ordinanza per vietare botti e fuochi d'artificio dal 31 dicembre all'1 gennaio prossimi. Come ogni anno, sia a Catania che a Palermo sono arrivate le firme del sindaco Trantino e del primo cittadino La Galla. L'obiettivo è quello di prevenire l'incolumità pubblica e la sicurezza urbana. L'ordinanza, tuttavia, è utile per consentire alle forze dell'ordine di sanzionare i detentori di materiale pirotecnico, che vengono sorpresi in strada anche nelle ore precedenti la mezzanotte. Le violazioni saranno punite con la sanzione amministrativa del pagamento di una multa da 100 a 500 euro. Le amministrazioni comunali si appellano soprattutto al senso di responsabilità individuale e alla sensibilità collettiva, affinché ciascuno sia pienamente consapevole delle conseguenze che tale comportamento può avere per la sicurezza propria, delle altre persone e degli animali. Intanto tra Palermo e Catania proseguono i sequestri e i blitz delle forze dell'ordine. E vediamo invece che tempo ci sarà per Capodanno, come il meteo accompagnerà i siciliani. Sarà un fine anno con il sole in tutta la Sicilia. Il sole che riflette sulla neve dell'Etna. Qui, come in tutta la Sicilia, sarà un capodanno all'insegna del bel tempo. Gli esperti, infatti, escludono piogge e rassicurano tutti. Preparatevi a dare il benvenuto al 2025 baciati dal sole. Addirittura le temperature sulla fascia costiera dovrebbero oscillare attorno ai 18 gradi e c'è chi sta già preparando il costume per il tradizionale tuffo di San Silvestro. Salvi i concerti di Capodanno. La sera, con le temperature che scenderanno di qualche grado, saranno necessari sciarpe e cappelli, ma il cielo sarà stellato. Il brindisi in piazza, quindi, si potrà fare senza tenere l'ombrello in mano. Dopo il maltempo dei giorni scorsi, eccoli gli effetti dell'anticiclone. Su questa immagine satellitare del CNR LAM, sulla Sicilia non ci sono nubi. Quella che salta all'occhio è la neve, su Etna e Nebrodi. E addirittura, dal 4 gennaio, le temperature dovrebbero salire ancora, superando anche i 20 gradi. Sarà la nuova estate siciliana, chissà. Da Banda Bassotti a padre nobile della politica. Scoppia l'amore tra il presidente della regione Schifani e il leader di Sud Chiama Nord, De Luca. Oggi a Messina il governatore ha partecipato in collegamento alla conferenza stampa di De Luca. Si aprono scenari politici inaspettati. Triolo.
Nessuno la definisce alleanza, ma il vestito sembra proprio essere quello ed è un abito che potrebbe cambiare la geografia e le dinamiche politiche siciliane. Cateno De Luca e Renato Schifani, detta a parole loro, ripartono insieme riprendendo il filo di un discorso avviato nel 2019 quando, ha ricordato il leader di Sud Chiama Nord, Schifani diede il suo assenso al cosiddetto patto della Madonnina che portò la candidatura di Daphne Musolino nelle liste di Forza Italia per le europee e all'accordo sulla legge per il risanamento suggellato all'intervento di Silvio Berlusconi. Da Banda Bassotti, l'ultima descrizione deluchiana della maggioranza, oggi si è passati a Renato Schifani, definito da De Luca padre nobile della politica. Il presidente Schifani è stato accorto a quelle che sono le dinamiche del territorio e ha messo da parte quelli che sono i numeri muscolari della sua maggioranza, ci ha tentato all'inizio e ha capito che in quel Parlamento ci sono forze politiche che rappresentano realmente il territorio. Di conseguenza, come dico simpaticamente, è sceso dal piedistallo da presidente emerito del Senato e si è calato nei panni intanto da presidente della regione. E Schifani, in collegamento da Palermo, ha detto che con De Luca si riprende un percorso, dialogando e lavorando insieme, e più che padre nobile si sente padre di tutti i siciliani. Ponte e province, il terreno dove si giocherà l'alleanza e quello che per adesso è un sostegno esterno. Il 2025 sarà l'anno della definizione degli accordi futuri. Noi siamo uomini e donne di governo, d'altronde facciamo i sindaci e anche nell'ambito del Parlamento siciliano vogliamo creare le condizioni per governare. Completeremo questo mandato stando all'opposizione, su questo non ci sono dubbi perché la coerenza è proprio questo. La domanda è se sarà in quell'occasione che si celebrerà il fidanzamento politico tra centrodestra e Sud Chiama Nord. Nonostante le accuse di falsa testimonianza, il vescovo di Piazza Armerina, Gisana e il suo vicario generale hanno aperto l'anno giubilare, ma il malcontento tra i fedeli cresce. Gerri Italia. L'assenza delle istituzioni e tanti banchi vuoti in cattedrale. Si è aperto tra grandi imbarazzi l'anno giubilare a Piazza Armerina, la diocesi al centro delle polemiche per le accuse che investono i suoi vertici. Il vescovo Rosario Gisana, attualmente indagato per falsa testimonianza insieme al suo vice Vincenzo Murgano dopo la condanna per abusi su minori di Don Giuseppe Rugolo, ha officiato il giubileo ordinario dell'anno santo 2025, lanciando un messaggio che però non sembra aver raggiunto il cuore dei fedeli. Anche il sindaco di Piazza Armerina, Nino Cammarata, ha lasciato quasi subito la cerimonia. E proprio su questa vicenda è tornato a farsi sentire il movimento Non accetto prediche da chi copre un abuso, che riunisce cattolici ferventi e cittadini delusi. Il movimento continua a chiedere con forza un passo indietro del vescovo Gisana e dei suoi collaboratori. La protesta è diretta anche contro l'indifferenza che, secondo il comitato, ha caratterizzato la diocesi durante tutto il processo. Né il vescovo né i suoi collaboratori avrebbero espresso vicinanza alle vittime di abusi, alimentando un clima di sfiducia nella comunità ecclesiale. Vive con la webcam accesa anche la notte, puntata sull'Etna. Angela Platania, fotografa catanese, racconta in una mostra a Milo gli scatti più belli, protagonisti ovviamente il vulcano. Roberta Lunghi. Quella che vi raccontiamo è una storia d'amore tra Angela Platania, fotografa catanese, e l'Etna. Un amore che, seppure ogni tanto interrotto dagli scatti realizzati da Angela alle star della musica e pubblicati sulle più importanti riviste patinate, resta il più grande e quello che le permette di vivere emozioni personali, ma che le toglie il sonno. Io dormo con le webcam accese nel computer, seguo in pratica il tremore dell'Etna, le webcam, e quindi dormo con un occhio solo da almeno 20 anni. Indefinibile la quantità di scatti in 20 anni, ma quale il gioiello più bello e faticoso da ottenere? Aver catturato un fulmine mentre si crollava una parete del sud-est. Credo che ce ne sono solo 2 di queste fotografie, una è mia e una di un altro di Trecastagni. Penso che noi 2 siamo stati veramente privilegiati, che eravamo lì al momento giusto, all'orario giusto, con l'inquadratura anche giusta. Il talento e l'amore di Angela Platania durante le festività hanno trovato un luogo di esposizione a Milo. Nella mostra Etna, i colori, la magia e la forza. Le immagini innescano i ricordi. Quando minacciava il rifugio Sapienza, quando c'erano gli escavatori e le escavatrici che cercavano di fermare il magma, e poi questa cosa bellissima che dopo che arriva Bertolaso e dice no basta, non c'è più niente da fare, levate anche le bombole, e il magma fa una piccola discesa e si ferma a
mezzo metro da Rifugio Sapienza. La mostra sarà visitabile fino al 6 gennaio nei locali della Pro Loco di Milo. Sicuramente da visitare. Noi ci fermiamo adesso per una pausa, torniamo tra poco con lo sport. Ritorniamo in studio con lo sport, il calcio, notte di paura dopo la sconfitta del Palermo al tombolato contro il Cittadella. Pietre e petardi contro il pullman della squadra, vetri in frantumi e tanta paura per giocatori e dirigenti. Marco Gullà. La sconfitta al tombolato contro il Cittadella, la crisi sempre più aperta e poi l'agguato dei tifosi nella notte. Una domenica bestiale per il Palermo Calcio, prima sconfitto in campionato dai veneti, poi nella notte l'assalto dei tifosi al pullman che trasportava parte della squadra di ritorno dalla trasferta veneta. Il mezzo è stato bloccato da un gruppo composto da un centinaio di tifosi all'altezza di Carini con lanci di petardi, fumogeni, pietre e bombe carta. L'autista del mezzo prontamente ha fatto rientro all'aeroporto Falcone e Borsellino di Palermo ed alcuni dei giocatori sono andati via in taxi tornando nelle proprie abitazioni avendo le macchine posteggiate nel centro sportivo di Torretta. Il Palermo Calcio in una nota esprime la sua amarezza per l'accaduto e condanna duramente l'episodio. Aria tesa in casa Palermo con una contestazione da parte ai tifosi rosareno iniziata già settimane fa. Sul campo il Palermo continua ad avere alti e bassi. Al tombolato la formazione di Dionisi era riuscita a pareggiare con Liunde, il gol del Cittadella con vita. Poi nel finale di match la rete di Masciangelo. Palermo sempre più in crisi, Dionisi inoltre a rischio esonero. La società sta valutando un cambio in panchina in occasione della mini sosta invernale. Anche oggi su Azione non siamo riusciti a far analizzare quello che abbiamo fatto e poi perderla su una rimessa laterale, un giocatore che parte, entra in area e calcia, è troppo semplice. Dobbiamo un po' scrollarci di dosso i fantasmi che abbiamo, le paure che abbiamo, perché i risultati ce li dobbiamo andare a prendere. Oggi purtroppo è arrivata una sconfitta brutta. Il Catania ha ripreso gli allenamenti in vista della partita di domenica col Benevento. Al Vigorito non ci sarà Sturaro. Di Tacchio riprende a lavorare in gruppo. Presente il nuovo dirigente Pastore, Marco Carli. Primo allenamento della settimana e penultimo dell'anno per il Catania, in attesa della trasferta di Benevento contro la capolista. Partita importante per i rossazzurri ma anche per i campani che in casa provengono da 2 punti nelle ultime 3 partite giocate, seppur contro avversari di alta classifica. Ma il Catania è concentrato unicamente su se stesso e sul lavoro da fare in campo e fuori, con l'innesto in società come collaboratore dell'area tecnica di Ivano Pastore, pronto a dare un supporto a Faggiano sul mercato di gennaio e nel rapporto giornaliero fra squadra e società. Il gruppo vuole ripartire da dove aveva finito dagli ultimi 20 minuti con il Sorrento. Il Catania non può fare alti e bassi perché il Catania deve puntare sempre a vincerle tutte. Ne siamo consapevoli e stiamo lavorando per questo. Per i prossimi mesi certo è sotto gli occhi di tutti che dobbiamo fare qualcosa in più per guadagnare dei punti che fino adesso abbiamo perso o state facendo. De Rose sarà protagonista della partita del Vigorito, non ci sarà invece Sturaro. Gli accertamenti diagnostici svolti dopo Catania-Sorrento hanno rivelato una lesione di primo grado al bicipite femorale sinistro. La buona notizia riguarda Di Tacchio, il centrocampista assente per infortunio dal settembre scorso, ha partecipato all'intera seduta e lavorerà per rientrare a pieno regime per le prossime gare. Anche Adamonis in gruppo, Celli ha svolto la prima parte dell'allenamento con i compagni, in campo anche il portiere Farroni pronto per la gara di Benevento. Assente Guglielmotti alle prese con una gastroenterite virale, terapie per Beters e Di Gennaro dopo i rispettivi infortuni, lavoro di recupero della condizione per Luperini. Bene, questo era l'ultimo servizio, io vi lascio alla programmazione di Antenna Sicilia e vi ringrazio per essere stati con noi. Da parte mia, dei tecnici della regia, un buon proseguimento di serata. Arrivederci.